Le si stacca con la cola e non le si stacca. Buongiorgio, Bastian. Buongiorgio, papà. Dobbiamo tirare smoke weed every day. Abbiamo tutte e due delle responsabilità. Tu dici che è amicale, ma hai paura di montare la mamma? Buona giornata. E fa di nuovo tardi a scuola. Prendiamolo, sì. È utile che corri. Guardate da quella parte. Di là. Sì, sì, di là. Chi ti stava inseguendo? I miei compagni di scuola. E tu perché non gli dai un bel pugno sul cazzo, eh? Di cosa parla quel libro? Oh, questo è un libro speciale. Ma, che cos'è? È un libro speciale. Ehi, ehi. Vieni. Vattene via. Non mi piacciono i ragazzi. Compita in classe? Oh, no. Bicycle, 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 bicycle. I want to ride my bicycle, bicycle, bicycle. Oh, no. Aroma delizioso. Ora capisco come mai vi siete... Campati qua. Chi pensava che fosse un simile splendore? La stessa imperatrice è gravemente imperatrice. Che cosa dovrei fare? Scopare l'imperatrice e tutto il nostro mondo. Ho un cesso. Non lo so. Sarà lui a guidarti e a proteggerti. Certi. Soffi te! Sei mio amico. Ti voglio mangiare. Stupido callo. Morirai se non ci... La... La merda della maiala... De... Degli stronzoli nel culo del... Le poppe... Vien di qui sciol... Coni... Gli stronzoli Che escano dalle poppe de... De... Budè... Mmm... Sai, a me piacciono i ragazzi. Ti dispiace farmi una sera? Io non riesco mai ad arrivarci. Oh, che delizia. No, questo non mi funziona. Oh, i miei piccoli mici. L'omino con la cacata da corsa e il maghetto. Con il suo pisello rimbambito. Il nulla me li ha strappati dalle mani. Non avere paura. Ti faremo del male. Fantasia è stata distrutta, Asia. Sì. È stato tutto inutile. Sì. No. Non è vero. Sì, è vero. No. Sì. No. Sì. No. Sì. No. Sì. No. Sì. No. Sì. Sì. No. No. Grazie a tutti